Un drammatico fine settimana sulle strade del Veneto. 4 incidenti con un bilancio tragico, 2 morti e 12 feriti. A Belluno, in via Vittorio Veneto, ieri sera intorno alle 21, una Fiat Uno ha sbandato, andando a sbattere prima contro dei cartelli stradali e poi finendo la corsa contro un platano. A perdere la vita Barbara Durastante, 42enne di Roma, che si trovava sul sedile del passeggero. La donna è morta sul colpo. Il giovane, che invece era alla guida, un 39enne di origini brasiliane residente a Belluno, è rimasto ferito ed è stato trasportato e ricoverato in ospedale. I due amici si stavano dirigendo verso Ponte delle Alpi quando l'uomo ha perso il controllo della macchina uscendo di strada autonomamente. Sul posto i carabinieri che hanno deviato il traffico verso Nogarè. A Chioggia la città è invece sotto shock per la morte della 14enne Chiara Pavanello. La ragazzina si trovava con l'amica del cuore seduta dietro ad una bicicletta elettrica senza luci. Stava percorrendo la Romea e doveva raggiungere gli amici ad un fast food. Ad un tratto le due ragazzine hanno sorpassato un'altra bici allargandosi leggermente. In quel momento un'auto che veniva dalla stessa direzione, guidata da un ventenne residente a Chioggia, non le ha viste e le ha travolte. Trasportate d'urgenza in ospedale per Chiara non c'è stato nulla da fare, ferita invece l'amica. E questa sera, in ricordo della 14enne, è stata organizzata una fiaccolata. Ed ancora un altro incidente, sempre nel veneziano. A Jesolo, lungo via Martin Luther King, un ventenne ha perso il controllo della sua macchina, andando a schiantarsi contro un pino marittimo. Violentissimo l'impatto, l'auto si è spezzata in due. Il giovane portiere del Cavallino è stato ricoverato in gravi condizioni all'ospedale. La società ieri ha chiesto ed ottenuto di annullare la partita di calcio per stare vicino al giocatore. Ed ancora a Sarego, nel Vicentino, ieri un altro incidente, coinvolte 3 vetture, 6 persone sono rimaste ferite. Sul posto diverse ambulanze che hanno trasportato gli occupanti delle auto in ospedale ad Arzignano.